ragazzi, prima di iniziare vi chiedo subito di lasciare un bel pollice in su e ci si vede nel video. Benvenuti a tutti quanti raga, questo sarà un video dedicato come tutorial per il Razador. Il Razador è uno dei primi dungeon a cui ci si affaccia dopo il livello 100 su Metin 2. Andiamo a vedere un'occhiata generale dell'equipaggiamento. Io per chiudere il dungeon solitamente utilizzo o dei costumi con fuoco, comunque tendenzialmente un bracciale 10 trafi, 10 fuoco, lacrime di cielo più 8. La collana di legno più 9, ahimè non c'ho la lacrima, utilizzerei quella se no. Degli orecchini smeraldi più 8 con 10 diavolo, 10 zombie, 10 orchi, 6 spada. L'elmo berserker, scusate, 15 fuoco liscio, cioè quindi solo 15 fuoco più 9. La lama zodiaco più 9, 35 medi, 6 int, 5 veleno, 20 animali. Abbiamo questi piccoli boost che sono l'anello della potenza letale che si droppa direttamente dai bauli ok argento. E basta, ragazzi, utilizzo questa protezione elemento solo perché Expo in Yohara le reputo utili come aiuti. Bando alle chiacchiere, entriamo nel dungeon e vediamo un po'. Premetto da subito che per poter fare il Razador bisogna essere almeno 2 PG livello 100 per potervi accedere. Io vi consiglio di entrarci al 100 quando avete già l'alchimia chiusa e avete comunque nell'equipaggiamento sangue e veleno, così che potete insanguinare e poi avvelenare il Razador e quindi riuscire a killarlo. Allora, il Razador come dungeon è relativamente molto semplice, ha 1, 2, 3, 4, 5, 6 stanze dove ci sono varie missioni da completare. Andiamo a vederle. La prima missione ci chiede di killare Ignator, che è un piccolo principe fiamma, quindi molto semplice come missione. Ho dimenticato di dirvi che o utilizzate delle scarpe del fuoco con 10 critici possibilmente HP, oppure utilizzate le scarpe pelle di bambù più 9 che danno di base 10 res fuoco. Eccolo qua Ignator. Io vi consiglio, per incastrarlo più facilmente, lo portate in questo angolo. Ecco, piccola laggata. Appena sta per arrivare passetto indietro e lo incastriamo. Ecco qua, killato Ignator, spariscono tutti i mostri, torniamo al 100 per prendere la seconda missione. I demoni sul ring sono o la stanza in basso a sinistra o la stanza in alto a destra, questa volta è quella in basso a sinistra. Anche qui, procedimento, i ring si killano tutti i mostri che ci sono dentro. Vi consiglio di togliere i nomi, così da laggare di meno. Utilizzo anche l'elmo con sangue, così che avveleno, insanguino e quindi killo rapidamente questi principi. Ok, dopo aver killato i principi, puliamo la stanza e continuiamo il dungeon. Quando completeremo la stanza ci uscirà scritto un messaggio che ci confermerà la riuscita. Ok, la terza stanza è la ruota dorata, che è la stanza sulla sinistra del Razador. Sembra che siamo sfortunati. Eccola qui la nostra ruota dorata. Proviamo a mettere, vediamo se è lei. Ecco, era un falso. Ne abbiamo subito un'altra. Vediamo. Ed era lei. Ci avvisa sempre il messaggio in basso che siamo riusciti a completare la missione.
Metin del Purgatorio è la stanza in basso a destra del Razador. Perfetto. Dopo aver rotto il Metin del Purgatorio dovremo recarci di nuovo al centro per prendere la prossima missione. È rimasto un ring e le stele di Svet, cioè ossia delle colonne da aprire. Perfetto, un ultimo ring. Io solitamente do una smantellata qui e una smantellata sul lato sinistro. Perfetto, abbiamo killato l'ultimo mob, ci viene il messaggio di conferma, proseguiamo con l'ultima stanza. Fa bestemmiare un bel po' di player. Se avete bestemmiato lasciate un commento. Comunque è molto semplice, dovremo provare in maniera casuale a droppare queste chiavi, le pietre di Matt, e metterle sopra in un certo ordine, che chiaramente è segreto, ma noi dovremo indovinarlo. Ora vi faccio vedere. Per esempio questa qui non è quella giusta, proviamo a trovare quella giusta subito. Eccola qui. Quindi in maniera casuale dovremo continuare fino a quando le avremo aperte tutte. Perfetto, mettiamo anche l'ultima e aspettiamo il messaggio, eccolo qua. Abbiamo completato anche questa stanza, adesso possiamo andare nel Razador. Allora, ci diamo una buffata con la sciamana. Perfetto, facciamo tutte le skill, togliamo sangue, perché? Perché io già nella spada ho veleno, se ho veleno e sangue chiaramente posso rischiare di fallirlo. Il danno minimo da fare al Razador per chiuderlo in solo con veleno e sangue nei momenti giusti sui 4 e mezzo. Io adesso ne faccio qualcosa in più chiaramente, ma ai tempi miei facevo 4 e mezzo e riuscivo a killarlo. Allora, il Razador si trova in fondo, molto semplice. Io lo aggro in questa maniera, lo prendo qui, killo un po' di mostri cercando di prendermi l'agro. Ok, adesso che tipo ci sta seguendo, ecco, ci ha buggati. In questo caso conviene morire e fare ricomincio in città. Ci porterà fuori, ma potremo rientrare in maniera pulita e rifare tutto da capo per bene. Perfetto, ci ha riaggrati, lo portiamo qui nell'angolo. Io penso che sia il posto migliore per farlo. Eccolo qua. Allora, adesso speriamo che si insanguini subito. Perfetto, dovrebbe essere entrato sangue. Non so se riuscite a vedere, ma dovrebbe togliergli 22k, che è il danno che fa il veleno sul Razador. Ok, adesso che è in Berserker e che fra un po' rigenererà probabilmente, dovrò mettere l'altro elmetto con sangue per insanguinarlo e quindi killarlo. Ecco qua. Stiamo attenti mentre switchiamo. Perfetto ragazzi. Ora, cosa droppano i bauli Razador? Dai bauli Razador può uscire un po' di robetta, chiaramente con un po' di fortuna. Può uscire delle fiammelle, oppure delle casse libri pet, uovo di Razador. Ok, vediamo cosa ci esce da questi bauli. Speriamo in qualche fiammella ragazzi. Vediamo. Bene, purtroppo ci ha dato solamente item da buttare. Bene ragazzi, per questo video tutorial del Razador è tutto. Ci si vede al prossimo video, mi raccomando, pollicione in su, alla prossima.